ragazzi guardate questo come bello come bello vieni qua pastore come sei bello fatti vedere oh mamma mia ragazzi questi sono bellissimi è davvero dolore sei bellissimo guarda qua vedo questo oh mamma mia anche questa ragazze guardate è meravigliosa questo pindio nei feriti sempre porcini bellissimi guardate sempre sotto la pioggia guardate che incontri si fanno sotto la pioggia oh mamma mia ma tu sei finto aiuto ragazzi ma non ci credo aiuto aiuto ma di splendore mamma mia ragazzi quanto meravigliosa senza parole ma sei bellissimo amore fatti vedere mamma mia ora qui abbiamo uno splendore guardiamolo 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 allora qua via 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 ok oooh oooh semplicemente la perfezione tu sei perfetto la perfezione come sei bello guardate che meraviglia ma qua come sei bellissima una roccia ma sei bellissima e poi all'improvviso vedi lui guardate che meraviglia un bambone meraviglioso tu sei meraviglioso guardate che meraviglia guardate che meraviglia ma come sei bello sei bellissimo guardate che meraviglia guardate che meraviglia guardate che meraviglia carino vediamo questo ragazzi quel bel testovino fatti vederti tu fatti vedere questo è bello vediamo questo e anche questo è un bel ciccione mamma mia che ciccione che sei mamma ragazzi che gambo che splendido che splendido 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 vediamo quel gambotto qua come è ragazzi il gambotto un bel cambrattino vediamo questo questo è un bel guardia un bel cambrattino vediamo questo vediamo come sembra invitante come sei bianco questo è stato mangiato da capriolo aspettate un attimino che non mangio però l'altro com'è vediamo che questo è un attimo di prima spettacolo vediamo un brotto qua questo è bellissimo è bellissimo vediamo questo è una buona ragazzi vediamo com'è questo pappetone oh che gambone ma che gambone che gambone